Sì, Venerabile Comello, brasiliano, abita in Svizzera e occupa... adesso, agora você está com qual cargo dentro dos Zen Peacemakers? Co-spiritual directory and program director and member of the Ah. board also. Yeah, I need perché lui, holidays. perché lui ha tanti carichi dentro dei Zen Peacemakers, no? E quindi l'ho chiesto cosa sta facendo al momento. Quindi lui è una delle persone che fa parte della direttoria, ma anche la persona che organizza dei programmi dei Zen Peacemakers. Ahm, Você quer falar mais alguma coisa sobre você, Corro, antes? Yes. So first of all, thank you very much for being here Quindi, prima di tutto, grazie mille per esserci qua, because when we are together, always we'll have contentment. perché quando siamo insieme siamo sempre contenti, abbiamo sempre un accontentamento. Mainly when we share a path like the Dharma, it's a great merit. Forse quando possiamo condividere il nostro percorso nel Dharma, è un grande merito. See. Well, as Sarah told you, I'm a Brazilian living in Switzerland, what is a big challenge. Sara ha detto che io sono brasiliano e che abito in Svizzera, che è una grande sfida. But at the same time, it's a wonderful source of inspiration and learning. Ma allo stesso tempo anche è una fonte di insegnamenti, di apprendizaggini. Yes. Formally, I was ordained in Soto Zen School of Buddhism, Japanese Soto Zen. Quindi formalmente io sono ordinato nella scuola Soto Zen del buddismo Zen. And after, in the traditional way, you have this it's like a training program forever, for it's a lifelong process. In modo tradizionale abbiamo un allenamento, di tutta una vita, è lungo. See, uh, even receiving, the formal recognition in Japan from the brother of Maizumi Roshi, Anche se ho avuto il riconoscimento formale del fratello di Masumi Hiroshi in Giappone, mhm, I prefer to say the same thing that this teacher, Baigaku Junior Kuroda Roshi, the name is not so important. So this teacher said always, until the moment of his death, I'm a simple monk. quindi io preferisco dire che fino alla fine della mia vita che sono semplicemente un monaco, Why? Because the most important is to take the vows. perché il più importante è prendere i voti It's enough. e questo basta. We can choose what we want to do, what we want to learn. Possiamo scegliere quello che vogliamo imparare e fare. In this sense, I felt at some point that I need more action. E quindi in questo senso sono arrivata a un punto che volevo avere più azioni. And then I found the Zen Peacemakers order. E quindi ho trovato la Ordine Zen Peacemakers. This was in 2002 Questo è stato nel 2002, when I met for the first time Eve Marco, the wife of Bernie Glassman. quando ho conosciuto per la prima volta Ivy Mack, la moglie di Benny Glassman. And here I can start to tell you a little bit more about the topic of our meeting today, Zen Peacemakers Community. Quindi adesso così riesco a parlare un po' di più dell'argomento di questa sera, dei Zen Makers. Maybe you know many of the facts and things that I will share, Forse sapete già tanti fatti che io condividerò stasera, but I'm here to serve you. però io sono qua per servirvi. So Bernie Glassman was a monk like myself.
Quindi Bernie Glassman era un monaco come me, Same school and even the same teacher. la stessa scuola e anche stesso maestro. My three teachers, all at some point, all were students of Maizumi Hiroshi. Quindi i miei tre maestri in un dato momento erano tutti e tre studenti del Masumi Yoshi. So in some way, I'm like the second generation of this lineage. Quindi è come se io fossi seconda generazione di questo lignaggio. And Bernie Glassman, his Dharma name was Tetsugen. Tetsugen. He faced a conflict. Quindi Bernie Glassman, il suo nome di Dharma era Tetsugen e lui ha avuto una... ripeti per me. He faced a conflict, Ah, ok. Yeah. inner. Sì, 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 lui ha avuto un conflitto. È arrivato a un punto da che ha avuto un conflitto. Yeah. So Un when conflitto Maizumi, interno, un conflitto interno. esatto. At some point, he was the first student of Maizumi Hiroshi to receive Dharma transmission. E lui è stato il primo studente di Masumi Hiroshi a ricevere Dharma transmission. la trasmissione del Dharma. So then, at some point, Maizumi Hiroshi went back to Japan. Quindi è arrivato a un punto quindi che Masumi Hiroshi è tornato in Giappone, From Los Angeles, I mean. perché lui era a Los Angeles, Yes, he was the founder of Los Angeles Zen Center. perché lui è stato fondatore del centro di Los Angeles, del Zen Center. And this is many facts I will share with you because I think that we must learn as Western practitioners. Quindi ci sono tutti questi fatti che io condividerò con voi perché penso che dobbiamo imparare come occidentali, praticanti occidentali. Yes, so Maizumi Roshi went back to Japan and then he called Bernie Glassman at that time Tetsugen Sensei. Quindi Masumi Hiroshi è tornato in Giappone e ha chiamato Benny Glassman, che il suo nome di Dharma è non so. Tetsugen. So Tetsugen. he was a monk living in Los Angeles Zen Center, very formal. Sì, lui era un monaco vivendo lì al centro di Dharma di Los Angeles, molto formale. And probably you know in Japanese Zen we have just one answer for teachers. E quindi non so se sapete, però nel Zen abbiamo solo una risposta per i maestri. In Japanese we say hi sensei. Yes. Diciamo solo Hi Sensei, sì, No questions, no discussions. non si domanda, non ci sono domande, no But anyway, discussione. yeah, but anyway, Bernie Glassman, Tetsugen sensei at that time said, Maizumi Roshi, I'm not prepared for. E quel tempo Benny Glassman, Tetsu Chen, ha detto a Masumi Roshi, io non mi sento preparato per questo. And Maizumi Roshi told him, E Masumi Roshi lo ha detto, don't worry, non ti preoccupare, you'll never be prepared for this. non ti sentirai mai preparato per questo. Just take the responsibility and do it. Prendi solo la responsabilità e fai. Okay. For 2 years, Bernie was the abbot of Zen Center of Los Angeles. Quindi per 2 anni lui è stato il Abbot. abate, L'abate. Sì, l'abate sì, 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 sì. del centro di Los Angeles. Maizumi Roshi came back, and after some time, E quindi Masami Hiroshi è tornato e allo stesso tempo Bernie was at that time he was like in a program for bringing a spaceship to Mars. mm, in quel tempo Bernie era in un programma per portare una nave spaziale a Marte, Like an engineer, perché lui faceva un ruolo di ingegnere, very intelligent. molto intelligente. And one day he was driving to his work, E un giorno stava guidando verso il suo lavoro and suddenly he uh, told this in his memories. He felt the pain, the suffering of all beings. e quindi così dall'improvviso ha sentito la sofferenza di tutti gli esseri.
and he felt that he must do something. E lui ha sentito che doveva fare qualcosa. And you know very well, you are practitioners, he felt connected with this realm of the hungry ghosts. Mm. E voi sapete molto bene, siete praticanti, e lui si è sentito connesso con il regno dei... Non so, how we say in Italian the Hungry Gli Ghost? spiriti affamati. Spiriti affamati. Noi diciamo Esatto. spiritus famintus in portoghese, sì, sì. Sì, Mhm. sì, sì. So, what's the point here? In the formal way, we are not so like um, prepared for do something in terms of social action. Quindi diciamo che non siamo mai preparati per fare qualcosa in termini di azioni sociali. At some point, Bernie was not able to hold the two roles, a formal monk and a social, I would say, activist. Poi è arrivato a un punto dove Benny non riusciva a avere tutti e due i ruoli, no? Di un attivista sociale e il monaco. Mhm. And then he took a very, very rare decision. E quindi lui ha intrapreso una decisione molto rara. He disrobed, he left the role of being a monk. Lui ha lasciato il suo ruolo di monaco. You can find many information about this, but what's the point here? He started then like a possibility for people that want to do the Dharma practice and at same time to do a social action, social engaged spirituality. Quindi con questa azione lui ha aperto una possibilità per le persone che vogliono fare un'azione dentro dell'arma, ma anche essere coinvolto con azioni sociali. Mhm. So this is a long history. Then many very well-known teachers joined Bernie, like John Halifax, Patti Enkyo Ohara, Gyoko Nakao. Many teachers from now that are quite famous now felt the same call and joined Bernie. Quindi molti maestri che oggi sono molto famosi hanno sentito lo stesso chiamato e si sono uniti a Bernie. So our first topic here is, and I know that Paul is a little bit worried about the number of people aqui, doesn't matter. E quindi una delle cose, io so che Paolo è un po' preoccupato col numero di persone qua, ma questo non importa, non ci importa. Always in our human history and mainly in our Dharma history, not so many people feels this kind of calling. A lungo della storia non ci sono tante persone che sentono questo chiamato. And at this point, I must apologize to you one fact. E quindi in questo punto io devo scusarmi con voi per una cosa. My life is too short to make lectures. La mia vita è molto corta per fare letture, I want to have good lezioni. friends. I want to have good friends in Dharma. Io voglio avere bravi amici, buoni amici dentro del Dharma, Like my dear ones, Paul and Sarah. come Paolo e Sara. Why? Because we, in some way, we felt the same call. Perché in un certo senso abbiamo sentito lo stesso chiamato. A calling for what? E per cosa questo chiamato? Questa Peace. chiamata per pace. And one of my, I would say, intellectual teachers is economist. His name is Ernest Friedrich Schumacher. It doesn't matter. But he wrote a book when he said, the peace is indivisible. E quindi uno dei miei maestri preferiti ha scritto un libro che ha detto che la pace è indivisibile. So now I will use a statement that Bernie used many times in his life. Okay? E adesso io farò un'affermazione che Bernie ha fatto tante volte nella sua vita. Everything that I will share here
Tutto che condividerò qua just my opinion. è solo la mia opinione. Then we can be friends anyway. E possiamo essere amici in qualsiasi modo. So, from this point, Bernie started many movements. Quindi in quello punto venne cominciato tanti movimenti. The most important, it was like a place for accept people, to welcome people. Più importanti era un posto per accettare le persone, per dare il benvenuto alle persone, With no questions at all. senza domandargli nulla. What he did, he moved from a very good place in New York Quindi cosa ha fatto lui? Si è trasferito di un bel posto a New York to a very difficult neighborhood in New York. a una vicinanza, a una zona molto difficile. Probably you have, I don't know if you are in Bologna, every city have this like hotspot in terms of social challenges. Voi che siete in Bologna, forse sapete che ogni città ha un punto dove è più sfidante, ci sono più sfide in Mhm. termini sociali, diciamo. Drugs, prostitution, poverty, many kinds of social problems. Povertà, droghe, prostituzione, tutte queste problematiche. And then in this place in New York, Yonkers, Bernie started a bakery. E quindi in questo posto, in New York, gli Yonkers, loro hanno fatto un panificio. What was the basic principle in this work? Quindi qual era il principio in questo lavoro, la base di questo lavoro? If you want to have a place for work, we will not ask any question. Se vuoi avere un posto per lavorare, non ti domanderemo nulla. No documents, no questions. Non ci sono documenti senza domande. You are a human being, so you are welcome. Sei un essere umano e quindi sei benvenuto. But you must be clean from 9 to 4. Però deve essere pulito dalle 9 alle 4. This expression makes sense in Italian, clean? Ah, io So, penso di so. sì, no? Mm. Quindi le domandate se questa espressione pulito ha senso in italiano, io secondo me sì, no? Di non usare droghe o robe del genere. Alcohol, no, no. Alcol, niente. Yeah. Respect the community. Rispettare la comunità. And shortly, many people want to come. And one more condition. Before we start to work, we must sit in silence for some minutes. E poi c'è un'altra condizione. Prima di cominciare a lavorare dobbiamo sederci in silenzio per qualche minuto. In other words, you must learn how to meditate. Quindi, in altre parole, devi imparare come meditare. Shortly, then this makes some other questions visible. Brevemente, quindi, questo ha fatto emergere altre questioni. For instance, women. Cosa hai detto prima? For instance, Ah, sì, per sì, sì. esempio, Sì, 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 sì. Ah, grande, sì, grande il comunque. mio italiano è proprio buono, eh? Sei molto bravo. Scusa. Quindi, per esempio, donne. If you have a child, it's impossible to work if you have no one to take care about your children. Se hai un bambino, se sei una donna, hai un bambino, è impossibile lavorare se non c'è qualcuno che guarda il tuo bambino. If you have no documents, you can't have a bank account. Se non hai documenti, non puoi avere un conto in banca. If you have any problem with police, you have some problems to receive any money. Quindi Salary. se hai dei problemi con la polizia, avrai anche dei problemi per ricevere il tuo stipendio, See. soldi. So then it was needed like I would say, system to hold these people.
Quindi è stato bisogno, come se fosse un sistema per poter dare supporto a queste persone. Take care of the children, documents for people, for paperless people, and so on. Prendere cura dei bambini, fare tutte queste cose pratiche burocratiche per i documenti Mhm. e così via. Yeah, but always the ground was what? Silence, work, and respect. Alla base è sempre stata silenzio, lavoro e rispetto. See, so it's like to build a community based on what we have in common. Quindi è come fare una comunità basato con quello che avete in comune. Logic. But why we don't do this? E quindi è logico, ma perché non facciamo questo? In this sense, the most important, in my opinion, is to share the silence. Quindi la cosa più importante, secondo me, è condividere il silenzio. So let's go ahead. Then, from this experience, Bernie took some like guidelines, tenets. Quindi di questa esperienza Barney ha preso delle linee guide, i principi. Yeah. So I will give my interpretation after, but let's look for what are these three tenets. Io darò la mia interpretazione al finale, ma guardiamo un po' cosa sono questi tre principi. First, in order to like to blend my spiritual practice with social action, Quindi all'inizio per amalgamare la mia pratica spirituale con azioni sociali, I must have no prejudices. I io must non clean po- my mind of what I believe. io non posso avere dei pregiudizi, io devo pulire la mia mente di quello che credo. You know, as a Brazilian, I can tell you, like, uh, old black man, Io come un brasiliano posso dire per esempio, un uomo di colore, di età, mhm. di una certa età. Imagine the North American society in New York. Quindi immaginate un po' la società nordamericana a New York. But what the color of the skin have to deal about the quality of a human being? Really, Ma cosa c'entra il colore della pelle con la qualità di un essere umano? I will be back to this point after. E tornerò a questo punto dopo. So then the first principle, the first tenet, this word is strange in English. Quindi il primo principio, e quindi in inglese è tenet, è questo termine tenet che è un po' strano, Yeah, principle is better, is not knowing. quindi il primo principio è non sapere, Because we don't know. perché non sappiamo. I don't know if I'll be alive in 5 minutes. I don't know Really. if I'm going to be alive in 5 minutes. It's a bad news, but Davvero? you don't know also. È una notizia un po' non tanto bella, però neanche te lo sai. So it's science. Quindi è scienza. Mhm. The second principle is this is most difficult for my friend Sarah, bearing witness. It's Quindi impossible questo. to translate to Portuguese. No, ma I have studied. Aha! So, il secondo principio che è un po' più difficile è witness in inglese, che quindi può essere tradotto con portare testimonianza. E poi la mia interpretazione, poi vai te che poi magari trasferisco in italiano. Yes, because in Portuguese, if you translate literally, this will be linked with some sects in Brazil that are not so good. Brazilian, se traduci questo, sarà un po' collegato con un po' di sette che non è tanto bello. Mm. I like to say full presence. Quindi a me piace dire presenza, Piena. totale, Sì, piena, sì, sì. presenza piena. Because Bernie many times uses the word it's important that we must plunge into our reality. You know, plunge.
Mhm. Bene, quindi ho usato tante volte un termine che vuol dire più o meno che dobbiamo saltare sulla realtà, sommergere sulla realtà, Yeah, essere yeah. dentro la realtà. Submerged is better because it's Mhm. to, inside the water. Mhm. Yes, ok. Mhm. Sottomergere in realtà. Mhm. Yeah. And when we plunge, you go totally inside the water of the Mhm. situation. Quindi se sottomergi sei completamente, pienamente dentro, sei dentro dell'acqua, diciamo, della Maybe, realtà. yeah, maybe because probably all of you are practitioner of some Tibetan lineage, I imagine. Yes. Quindi come voi, per esempio, che io immagino che siete praticanti di un lignaggio tibetano, You must see your whole mandala, quindi dovete guardare il mandala totale, di modo totale. not denying nothing. Non dinegare nulla, dinegare nulla. Ah, but I don't like this person. I don't like this situation. I don't like this or that. Accept. Però non mi piace questa persona, questa situazione, questo, quell'altro, accetta. Why? Because then you can say, I know this situation. Quindi perché? Perché così puoi dirlo, io conosco questa situazione. From not knowing and bearing witness, naturally, we will have the third tenet principle. Quindi attraverso, passando dal non sapere a portare testimonianza, arriveremo al terzo precetto, naturalmente. And I apologize again because I will not try to be, linear here. Io mi scuso che non voglio essere non lineare qui. For instance, Sunday now I came back from Poland. Domenica scorsa, adesso che è passato, io sono tornato da Polonia During 1 week, we did a retreat there. e lì abbiamo fatto per una settimana un ritiro. Where? Inside the concentration camps. Dove? Dentro dei campi di concentramento. And then we have Germans, Israelis, Polish, many actors of this tragedy. Quindi lì abbiamo dei tedeschi, dei polonesi, polacchi, Jewish. sì, ebrei, persone che sono state coinvolte in questa tragedia. So we had the No, aspetta. Coho, non ti sento. I'm sorry, Coho, I'm not listening you. opportunity to plunge. Okay, it was my internet or was Coho internet? Can you hear me, Paulo? Yeah, but before you were frozen. Okay, Maybe it here was for me some also. point of my connection. Okay, Sorry. we were in the point that the people that were Yeah, involved. yeah. And then we had the opportunity to plunge in this complex reality of many actors. Quindi noi abbiamo è stata l'opportunità di sottomergere in questa realtà di tanti attori, diciamo così, le persone che sono state in queste coinvolte. To No. listen. No? Ok, no, vai. Okay. Tornato. And to listen many different voices. È un'opportunità quindi da sentire tante voci. Because a Jewish person will have one memory, a German another, really different. Quindi perché, per esempio, un ebreo ha un tipo di memoria, un tedesco un altro tipo di memoria riguardo le stesse situazioni. Then we have a more complex vision about this tragedy.
E quindi così possiamo avere una visione più completa di questa tragedia. And step by step, I can say, oh, I really don't know what happened here. E quindi piano piano possiamo dire, io non so veramente cosa è accaduto qua. Depending who is telling the history, the version will be one. Quindi dipende di chi sta raccontando la storia, la versione sarà diversa. So now you are frozen? No, no, okay. Huh. Hello? È bloccato? Again? Acho che, I think so. No, no, Back? no, no, yeah, you're back. Okay, okay. So this is one point. Listen all voices. Quindi questo è un punto, dobbiamo ascoltare tutte le voci To give up our ideas, our concepts, per lasciare le nostre proprie idee e concetti, not knowing. quindi non sapere. And then we'll go inside the camps and we will sit in silence there in the ground. E lì andiamo dentro dei campi di concentramento, ci sediamo in silenzio lì. We know all the installations, you know, the historical aspect, but the most important is to make many periods of silence inside the camp, sitting in the ground of the camp. Conosciamo tutti i posti lì, però la cosa più importante è sederci in silenzio lì nel pavimento dentro del campo. Mhm. This is bear witness to the situation. Quindi questo è il portare testimonianza di quella situazione. We don't eat nothing, we don't drink nothing inside the camp. Non mangiamo e non beviamo nulla lì dentro del campo, Just one soup, one bread, and one cup of water for lunch outside. solo un piatto di zuppa, un pane, un po' d'acqua, ma fuori del campo. And we sit outside. It's cold. Sometimes we have rain, snow. E noi ci sediamo non all'interno, ma all'esterno. E è freddo, a volte piove, a volte c'è la neve. In order to, at least in a little amount, to have the experience of the inmates there. Quindi per avere, anche se sia una piccola particella dell'esperienza che le altre persone hanno vissuto lì. So this is just one possibility, but actually in any situation we can do the same. Quindi questa è una possibilità, ma in qualsiasi situazione possiamo fare lo stesso. Mhm. So from this state of not knowing and this experience of really being there, Quindi di questo stadio di non sapere a un'esperienza di veramente essere lì, from silence, we will go back to silence and we will listen. del silenzio, torniamo al silenzio per ascoltare. To listen what? Per ascoltare cosa? What comes? Cosa, quello che emerge, quello che viene. If you need to cry, we will cry. Se ti senti da piangere, piangi. If you feel gratitude for being alive and free, we will rejoice. Se senti la gratitudine, sei grato per essere vivo, saremo contenti per te lì. See. And at some point, maybe some ideas will come. E è importante che forse ci sono qualche idea che possono arrivare lì. What we do then? E quindi cosa facciamo poi? We will just do what comes. Facciamo quello che viene. No attachment to the results. Quindi nessun tipo di attaccamento ai risultati. Just do it. And this is not a campaign, eh? Just do it. E quindi fallo, devi solo farlo. E questo non è una campagna di pubblicità. And this is the third tenet. Take
taking action. Quindi questo è il terzo principio, prendere azioni, Do, agire. yeah, do what your heart mind feels that must be done. Devi fare quello che il tuo cuore ti sente da fare, Heart mind. cuore menti. Yeah, because this is very important, We must feel and we must be in some way strategic, looking for what can be done. Perché questo è importante, dobbiamo sentire, ma dobbiamo anche capire cosa può essere fatto. Or we will be like, desperated. Se no saremo come disperati. Like, okay, we are in a concentration camp with Jewish people. Quindi, ok, siamo qua in un campo di concentramento con ebrei, Peacemakers. siamo peacemakers, che fanno la And pace. and the Jewish people also peacemakers. E quindi gli ebrei sono anche loro peacemakers. But what about Gaza? E quindi cosa c'entra Gaza, per esempio? Hmm? Ok. If you look only for this situation, oh, I will give a solution for Gaza. E se guardo solo questa situazione, io darò una soluzione per Gaza. Good luck. You will be frustrated. In bocca al lupo, sarai frustrato. But we can do something. Però possiamo fare qualcosa. Like to bring at least one Palestinian to listen them. Quindi, per esempio, portare almeno un palestino per sentirlo. Mhm. So the question here is not what we will do, but is how can we do. Quindi la questione qua non è cosa farai, ma come farai. In this sense, the three tenets are just one. E quindi questi tre principi sono solo uno. My interpretation, not knowing, is about impermanence. La mia interpretazione è che non sapere è sulle impermanenze. We don't know. The reality changes every second. Non sappiamo di nulla, la realtà cambia ogni secondo. And in order to say that I know something, I must experience it. E per dire che so qualcosa, io devo esperienziare quello. Let me give you an example. Quindi fammi dare un esempio. How can you tell how a Brazilian reacts when Quindi, we face a situation? quindi come puoi dire come un brasiliano reagisce quando deve affrontare una situazione? How may I say how an Italian person react facing the same situation? Come posso dire io che so come un italiano affronta le stesse situazioni? I must be with you for a while Io devo essere un po' te per un po' and listen you e ascoltarti in a deep sense, in un senso profondo, like sharing space with you, quindi condividere spazi con te, your food, your family, your friends, il tuo cibo, la tua famiglia, i tuoi amici, your routine, la tua routine and so on. e così via. Then step by step, I can feel you as a human being. E quindi piano piano riesco a sentirti come un essere umano. In order to do that in a respectful way, E quindi per fare questo in un modo rispettoso, we received the precepts, the traditional precepts, the 10 precepts. riceviamo i tre principi. 10. Mm? 10. Ah, 10, 10, 10. 10, perché ci sono adesso 10. I 10 principi, sì, sì. I think that can be a good idea to have only 3, but E quindi così riceviamo i 10 precetti. but in some way for Western people, it's a little bit complicated, these ancient principles. Per le persone occidentali a volte è un po' complicato questi precetti antichi. Yeah. So
at the first moment, Bernie and the other teachers reframed the, E, the precepts. e quindi in un dato momento all'inizio, Beni e gli altri hanno riformulato questi 10 precetti. And 2 years ago, we made a commission to review again, to rewrite again in a contemporary, language. Mhm. E 2 anni fa abbiamo rivisto questi 10 precetti per metterli in parole un po' più moderne, contemporanei. Today I sent to Sarah. It will be a pleasure if you can have a look. Italian translation that a student of our formation did. Mhm. Oggi ho inviato a Sara per dare un'occhiata che è stato fatto una traduzione da un praticante italiano And you can share it. e quindi mi ha detto che io posso condividere, no? Mhm. No, poi. And we add the 5 commitments of the interreligious organization. E quindi abbiamo messo gli impegni delle organizzazioni. 5. Sì, Mhm. 5, Mhm. 5. Why? Because we have now problems that Buddha didn't have. Perché noi adesso abbiamo dei problemi che Buddha non ha avuto quei tempi. But we have some problems now, some kind of crisis now, like environmental questions. Quindi abbiamo questioni oggi come per esempio la crisi ambientale, That we must address if you are really present in this situation. che dobbiamo indirizzarle se siamo veramente presenti nella situazione. So these 10 precepts and the 5 commitments are the ethical guidelines for Zen peacemakers. Quindi questi precetti e i 5 impegni sono The guidelines, ethical Yeah, yeah. guidelines. Sì, la linea guida etica del Zen Peacemakers. Mhm. Ah, Eh, só uma coisa, Corro, sim, mas os cinco commitments não tá aqui, sabia? ok. Eu mando depois. I will send É. you after Ah, não, because não, acho que tu mandou sim, tu mandou sim. anyway, I can look. But anyway, maybe are 4. Now we have 5. Four. É, four. Okay, we have 5 now. Anyway, so then we have principles that any person anywhere can understand. E 3. quindi ci sono dei 3 precetti che qualsiasi persona può capire. And an ethical guideline that if you want to have a respectful life, you can take it. E poi altri che sono le linee guida etica che se vuoi avere una vita di rispetto puoi prenderli come voti. Mhm. This is for people that want to commit with the order. Questi sono per le persone che vogliono impegnarsi con l'ordine. But maybe you don't want to engage, in another, like I would say, lineage. Ma forse non è che hai voglia di collegarti, prendere i voti in un altro lignaggio. When I say you, it's about any person. E quando dico te, è con qualsiasi persona. But maybe you, as a human being, feels, oh, I feel the same call. I want to have peace in this world. Ma forse sei una persona che dici, ma io sento questo chiamato, io voglio avere pace in questo mondo. Then you have like one organization with 2 structures. One is the order. Quindi hai un'organizzazione con 2 istruttori, uno è l'ordine. This is like today we have 200 something people, Quindi oggi, 250. in questo primo oggi abbiamo più o meno 200 persone, Yeah, a little bit. 250 persone. Yeah, so these people we plunge deeply to study, to learn, to practice. Queste persone si approfondano per studiare, imparare To practice. e praticare. Grazie. And then in the end of this process of 2 years, these people will take a vow.
E dopo un processo di 2 anni, queste persone prendono dei voti. saying, "This is enough to me." Quindi dicono, questo basta per me. See, and I will act following these principles. E quindi prenderò azioni seguendo questi principi. And this methodology, I would say, Ed è una metodologia, diciamo. this methodology I will explain in short moments. Questo metodo io spiegherò dopo. But maybe you don't want to engage in this order, Ma per quelli che non vogliono impegnarsi in questa ordine, but collegarsi, I want to be part of this movement of peacemaking. ma magari vuoi fare parte di questo movimento di peacemaking, di fare la pace, no? By the way, peacemakers is Zen because the original teacher. Quindi solo per dire che Peacemakers è Zen, ma solo per gli insegnanti iniziali, Yeah. originali. But it's like I'm proud to say, like Yam Tse-ling is non-sectarian and not religious at all. Ma io vorrei dire, e sono molto orgoglioso di questo, non settario, come Jam Tse-ling. Yeah. So, if you are from another tradition or no tradition at all, I don't Quindi like religion. quindi se sei di un'altra tradizione o anche non segui nessun tipo di tradizione, non ti piace nemmeno religione, What is necessary to be part of the Zen Peacemakers International? cosa serve per fare parte del Zen Peacemakers internazionale? And here we have a community of 6,000 members all over the world. E lì abbiamo sì una comunità di 6.000 persone in tutto il mondo. You must agree with 4 like commitments. Deve essere d'accordo con quanti? 4. Quattro. Mhm. 4 comandamenti, 4 impegni. First, you must have a meditation practice Primo, deve avere una pratica di meditazione, in a regular basis, I mean. di modo regolare, quello che voglio dire. Any kind of meditation. There are Quals- thousands. Qualsiasi tipo di meditazione, ci sono centinaia. Mhm. Second, you must agree that the 3 tenets are logic. Secondo, deve essere d'accordo che i 3 precetti sono logici, hanno una logica. What I mean, give up your beliefs, Cosa voglio dire? Devi mollare i tuoi propri credenze, prejudices, and so on, sorry? ideas, preconceitos. Sì. Pregiudizi. Idee e pregiudizi, sì. Mhm. Second, if you want to talk about something, first you must experience it. Quindi, secondo, se vuoi parlare di qualsiasi cosa, prima devi esperienziarle. Very simple. Molto don't un- semplice. I don't understand how people that never felt hunger can make a policy about hungry people. Mm. Quindi io non riesco neanche a capire come le persone che hanno mai avuto la fame, passato la fame, possono fare politica per persone che sentono la fame. You don't know. Non sai, You don't know the pain of being hungry. non sai il dolore che è avere fame. So then you agree with not knowing and with bear witness. And then you agree that you must take an action. Quindi sei d'accordo con il non sapere, comportare testimonianza e quindi sei d'accordo quindi in agire. Mhm. Meditation, 3 tenets. Meditazione e i 3 precetti. Third, acceptance or commitment. Quindi il terzo, impegno. You must have a practice of non-violent communication. Quindi il terzo impegno è avere una pratica di una comunicazione non violenta. Or dialogical. O non so questa parola. Un dialogo. Yeah. Dialogo, ok. Mhm. Basato in dialogo. And a dialogue is not 2 monologues.
Dialogo non è un monologo, questo è Ah, importante. so first you must learn how to listen. Quindi primo deve imparare come ascoltare. Suggestions about the first thing to listen really someone? Quindi suggestioni delle cose, di cosa ascoltare proprio all'inizio. This is a question for you. What is the first condition to listen someone? Quindi la prima condizione per ascoltare una persona, cosa deve avere? Questa è una domanda. So, what is Mm. the first condition? This is a question for you. What is the first condition to listen someone? Quindi questa è una domanda per voi. Qual è la prima condizione per sentire un essere umano? Hmm? No reply? Silence. You Il must learn to silenzio. be in silence. Silenzio, devi imparare a essere in silenzio. And this is easy outside. E quindi questo è facile fuori. But to be in silence inside, in your heart, in your mind, this you must have a training. And this is meditation. Però per essere in silenzio internamente, questo bisogna un po' di allenamento e quindi questa è la meditazione. Mhm. We use for 30 years now a very simple methodology. Noi abbiamo usato per 13 anni, 30 anni. 30. 30, Uh-huh. 30, 13, Yeah, yeah. 30 anni fino adesso, una metodologia, un metodo Molto semplice, very molto simple. semplice It's called counsel. che si chiama counsel, consiglio. It's a circle È un cerchio with something in the center. con una cosa in mezzo, It's a very simple. I un hope that you obiettivo. can have next year a moment in Bologna to share this kind of methodology with the Sangha. You know, Mhm. like a simple training. Mm? È molto semplice. Io spero che possiamo avere in Bologna il prossimo anno un momento per condividere queste metodologie. È molto semplice. Maybe if a person more qualified than myself. Oh, Forse che una sensei, persona più please. qualificata che me. So, if you have any other tool for good communication between human beings, you can use it, but use it. Se hai qualsiasi altro metodo per una buona comunicazione con le persone, usalo. And this is the third commitment, I would say. You must have a methodology to have good communication with other human beings. Quindi questo è il terzo impegno. Deve avere un... Cosa hai detto? What you said before, sorry? Any kind of methodology that you can Mm. use in order to have good communication with other human beings. Deve avere una metodologia che puoi usare per una buona comunicazione con le persone. Not only in the Dharma Center, Non solo nel centro di Dharma, with your families, friends, workmates, strangers that you meet in the street. con la nostra famiglia, amici, con gli strani, con persone che lavorano con noi. Mhm, mhm. So then we have meditation, the three tenets, communication, good communication. The fourth commitment is you must do something in your place. E quindi il quarto devi fare qualsiasi cosa dove sei proprio. Mhm. What you must do? E quindi cosa devi fare? I have no idea. Io non faccio la più pallida idea. Anything that bring contentment to your heart. Qualsiasi cosa che ti porti contentamento, gioia nel tuo cuore. And that is harmonized with your understanding of the Dharma. E quindi questo è armonizzato con il suo capire, cioè come capisce il Dharma. Uh-huh. And you know, the Dharma here is your tradition. Anyone. Il Dharma qua sapete che è la vostra tradizione per qualsiasi persona qui. If you are Buddhist, you have your school, your teachers. Se sei un buddista hai la sua scuola, i suoi insegnanti, i suoi maestri. If you are a Christian, you have your, teachings. Jewish, Muslim.
atheist, Se sei, philosopher. se sei cristiano, hai i suoi insegnamenti, musulmani e altri. But don't try to teach, just apply. Ma non devi provare a insegnare, solo devi applicare, devi fare. It's not, it's not about being right. Non è su essere corretto, avere Reason, right? To be right. No, to be Ter right, razão. sì, avere ragione, grazie. Sì. Yes. It's about to be the teaching. Non è su avere ragione, ma è essere l'insegnamento in sé. In a way, is really to start to practice, not to know the Dharma. E quindi nel senso che cominciare a praticare, non sapere il Dharma. In my opinion, is quite different. Secondo me questo è molto diverso. So, if you have this for the openness for commit yourself with meditation, with the three tenets, with communication, good communication, and with to take action, you can be part of Zen Peacemaker International. Quindi se hai questi 4 impegni di meditazione, della monocomunicazione, dell'azione These three tenets, e questi 3 principi, puoi fare parte dei Zen Peacemakers. you go to the website, you make your registration, and you are part of the organization, the community, I would say. Vai sul sito web, fai la registrazione e sei parte della comunità. And then you have a community all over the world that are so crazy like you. E quindi hai una comunità in tutto il mondo che è pazza come te. Why? Because we can follow a vision that most people have no idea about it. Perché possiamo seguire una visione che la maggior parte delle persone non fanno la più pallida idea di questo. Like you know very well, to feel contentment about the well-being about of other beings. Come per esempio sentire gioia per il benessere di altre persone. In Zen, in Japanese Zen, we don't like the word love. In Zen non ci piace la parola amore. Because in our teachings, we have this sense of love as my deep and real wish for your well-being, independent of my circumstances. Perché dentro di questi insegnamenti abbiamo questa parola come una profonda voglia del tuo benessere indipendente dalle circostanze. If you learn this, you'll be happy your whole life. Perché se tu impari questo sarai contento e felice per tutta la tua vita. Because even not doing nothing, you can wish for a person in the streets, may you have a good life. Perché anche se non fai assolutamente nulla, puoi augurare alle persone che vedi in strada che possono avere una buona vita. At some point in time, this will work. E questo in un certo punto della vita, questo funzionerà. And I believe that this is the deep sense of may you be happy, may you be free, may you be peaceful. E secondo me questo è il senso profondo, che tu possa essere libero, che tu puoi essere felice, che tu puoi essere Peaceful. in pace. Mhm. But if you can do something, maybe just addressing a person in the streets and asking, what is your name? Ma se tu puoi fare qualsiasi cosa, almeno potresti arrivare a una persona in strada e chiederle qual è il tuo nome. Are you hungry? Hai fame? May I share a bread with you? A coffee? Vuoi che condivido con te un pane, un caffè? Or maybe I can do volunteer work? O magari posso anche fare un po' di lavori volontari. In other words, if you need a meaning for your life, just look for your place.
Quindi cioè, voglio dire che se vuoi avere un senso nella tua vita, appena guardi, devi solo guardare nel tuo proprio posto dove sei. Because if you want to share peace, you must have peace in your heart. Perché se tu vuoi condividere la pace, devi avere pace dentro del tuo cuore. If you want to share respect, you must respect yourself. Se vuoi condividere rispetto, devi rispettarti. If you want to share love, you must love yourself. Se vuoi condividere amore, devi amarti. And this is valid for everything. Care, anything that you want to share, you must first to have for you. E quindi questo vale per qualsiasi altra cosa. Se vuoi curare qualcuno, devi prima curarti, devi fare per te tutto. In this sense, peacemaking starts with yourself, E with quindi myself. in questo senso il Peacemakers comincia con se stesso. Methodology. So, in this sense, also, we received the teachings of the traditional way. Quindi i metodi, e in questo senso noi abbiamo avuto, è stato trasmesso in un modo formale. So, Bernie was a Zen teacher, Benny è stato un maestro zen, brilliant, brillante, very intelligent, molto intelligente, but at the same time, very sensitive to the suffering. ma anche molto sensibile alla sofferenza. In this sense, in order to bring wisdom to manifest in life, I mean, to transform wisdom into compassion, In questo senso, avere la saggezza e trasformare la saggezza in compassione. and in this sense, we need some tools or methodologies. Dobbiamo avere qualche strumento o metodo. And for that, you don't need to reinvent the wheel. E quindi qui non dobbiamo reinventare la ruota. For instance, probably you know the concept of the five Buddha wisdoms, five Dhyani Buddhas. Quindi forse sapete dei tre concetti dei cinque dhyani Buddha. I'm quite ignorant about the traditional teaching, I must say. Io sono un po' ignorante degli insegnamenti tradizionali, devo dirlo, But I have good teachers, ma io ho bravi maestri and I trust in them. e io mi fido di loro. And then they give me what I can learn. E loro mi hanno dato quello che potevo imparare. Then in this school, also in Soto Zen school, E quindi in questa scuola, ma anche nella scuola sotto Zen, the main question is how to apply this very deep teaching. la domanda principale è come applicare questi insegnamenti. Today we are sharing about peacemakers. Oggi stiamo condividendo su Peacemakers. Bernie and his peers developed a very simple model. Quindi Benny e i suoi pari hanno sviluppato un modello molto semplice. And here I'm talking about like 9 teachers, 9 Zen teachers. E qui sto parlando di 9 maestri. Yeah. So then they take the 5 Buddha families that I have here in my Raksu. Quindi loro hanno preso i 5 famiglie Buddha, famiglie buddhiche, Or Buddha wisdoms. o saggezze buddhiche. And Bernie made a proposal. Let's look for this as a supreme meal. E quindi lui ha fatto una proposta. Guardiamo questo come se fosse un cibo supremo. Esatto, bellissimo, molto bene. Il supreme meal? Yeah. Qualcuno... Cibo supremo, perfetto. Dici? Exactly. Paolo, hai un'altra parola per dirmi per questa traduzione? Perfetto. Perfetto, sì, brillante. So, first, I say, in order to be healthy and happy, you must have a good food. Quindi per essere sano deve avere un buon cibo. Mhm.
And this is dangerous to talk this for Italians, huh? Questo è pericoloso dire questo agli italiani, eh? Okay, first, you must have some kind of meaning in your life. Primo, deve avere un qualsiasi significato nella tua vita. Transcendence, Trascendenza. spirituality, you can La say. la spiritualità, sì. I'm not talking about religion. I'm talking about meaning, spirituality, what more? Okay, transcendence. Io non sto parlando di religione, sto parlando di proposito, spiritualità, trascendere. This is beyond religion. Questo è al di là della religione. Mhm. You must have this in your life in order to be healthy and happy, Quindi devi avere questo per essere sano e felice, at least in our opinion. almeno nella nostra opinione, secondo noi. But you can try to live a materialistic life, no problem. Ma poi puoi provare a fare una vita materialistica senza problema. Just I have a bad news, it will have an end. Io ho solo una cattiva notizia e questo finisce. Mhm. Spirituality, transcendence, meaning. Huh? Second, you must have some knowledge, culture, study, learning. Secondo, deve avere un po' di cultura, studiare, conoscenze. We human beings, we love to learn. Noi come esseri umani amiamo imparare. This is another part of your meal. Quindi questa è un'altra parte del nostro cibo. Third, you must have the right amount of resources. Quindi terzo, deve avere la quantità giusta di resources, di fonti, no, di risorse. Mhm, mhm. Any kind of resources, even money. Qualsiasi tipo di risorse, anche soldi, Relationships, relazioni, information, informazioni. they are resources. Queste sono risorse. You know, the concept of skillful mean. Quindi il concetto di Upayas, mezzi abili. upayas, huh? Upayas. Huh? I mezzi abili. Mezzi abili, sì. Okay. Spirituality, meaning, knowledge, Quindi learning, spiritualità, education, resources. proposito, educazione, risorse. Then, good relationships. Quindi buone relazioni. Good in terms of healthy, Quindi buone in termini di sani. mutual nourishment. Quindi un nutrimento mutuo. And this is also part of your health and happiness. E quindi questo fa parte anche della salute e della felicità. You know, we are like a co-arising identity. Noi siamo come identità coemergenti. Co-emergent, perfect. Then it's important that this double way must be clean, good, healthy. Quindi è importante che nei due sensi sia una cosa buona, pulita e sana. In this sense, as far as I know, the most important is to remember. E quindi in questo senso la cosa che mi ricordo che è più importante è ricordarsi. The only kind of relationship, human relationship, that naturally is mutual is just one kind of relationship that always is mutual. L'unico tipo di relazione tra gli esseri umani che è naturalmente mutua is friendship. È l'amicizia. You can love someone just you without reciprocity. Puoi amare un'altra persona senza reciprocità. You can hate anyone, just you. Puoi anche odiare un'altra persona e sarai solo te, per esempio.
But in order to be a friend, must be mutual, reciprocal. Ma per essere amici deve essere reciproco, deve essere mutuo. So, in this sense, a sangha must be based in a spiritual friendship concept. Quindi in questo senso la sangha deve essere basata in un'amicizia mutua. Mutua And, mutuale, esiste and un'altra parola? spiritual friendship. E quindi un'amicizia anche spirituale. You know, in a sense that is deeper than the normal, I would say, superficial friendship. Nel It's much senso, more. nel senso che è più profonda che un'amicizia superficiale, è molto di più. And then you must have a fifth course, fifth part in your meal. E quindi deve avere una quinta portata nel tuo pasto. We will say contemplative social action. Quindi l'azione sociale contemplativa. What this means Cosa significa? is not simple activism. Quindi non è solo un attivismo, We are not against nothing. non siamo contro nessuno. We are nourishing seeds of peace. Noi stiamo nutrendo posti di pace. In this sense, we will start in ourselves. In questo senso devi cominciare da te, partire da te. So in this sense, you have the five Buddha families, five Buddha wisdoms, you know, Buddha, Vajra, Ratna, Padma, and what? Ratna, Padma? I don't remember the fifth one. You know. Eh, Yeah. E quindi abbiamo i 5 famiglie buddhiche, Vajra, Padma, Ratna e la Karma. quinta anche a me. Karma. Yeah, Grazie. exactly. We need a specialist. Yeah, exactly. In a very simple language that anyone can understand. In un linguaggio molto semplice, qualsiasi persona può capire. Like our good friend and teacher Lama Padma Santin says always, E quindi quando il nostro buon amico e professore Lama Padmasanta dice sempre, we can go in our place in our society possiamo andare nel nostro posto, nella nostra società and act as a secret agent of Dharma. e agire come un agente segreto del Dharma. No word about Buddha, no word about Dharma, Non ci sono parole su Buddha, su Dharma, but we will be always sharing the Dharma ma saremo lì sempre a condividere il Dharma, in a compassionate way that people can understand. in un modo compassionevole che le persone possono capire. First, being the Dharma. Primo, essere il Dharma. Second, doing something following ethical guidelines. Secondo, fare qualcosa seguendo i principi etici. But this is not all. Ma quindi questo non è tutto. Bernie Glassman, as any human being, had faced many problems, many challenges in his life. E Benny Glassman, come qualsiasi essere umano, ha affrontato tanti problemi nella sua vita. At some point, he was married with a nun, Sandra Jishu Holmes. In un punto della sua vita lui era sposato con una monaca, Sandra, come il suo nome? Jishu, Vishu, ok. Jishu, yeah, that doesn't matter. And she was younger than him, E lei era più giovane di lui. but suddenly she had a little stroke. E poi all'improvviso lei ha avuto un colpo di cuore Or something like that. o qualsiasi cosa del genere. Okay, hospital treatment, it went well. Ospedali, trattamenti, poi è andato bene. They decided to move from New York to California. E loro hanno deciso di trasferirsi da New York a California. To live with one Dharma friend that is abbot there in a Zen center. E quindi per vivere con un amico Joshua, che è un abade in un centro Zen là. After being there, after some days, I don't remember, some weeks, you know, when you move, it's like a big process, you know, things and relationships, you know.
probably you move your house at your home at some point. It's a big deal. Quindi quando ci trasferiamo è tutta quella cosa difficile, sapete già, con tante cose da fare, è un momento difficile, tanto When lavoro. everything was settled down, Ma poi dopo un po', quando tutto si era organizzato, she had again a problem and went to the hospital lei ha avuto ancora un altro problema e è andata in ospedale and died. e è morta. Okay, as a human being, Bernd, went to a depression. Quindi come essere umano, Bani è entrato in una depressione. Because one thing is our spiritual practice, but we will be human beings anyway. Una cosa è la nostra pratica spirituale, ma in qualsiasi senso sempre siamo esseri umani. Mhm. And then he was like for 1 year or a little bit more like alone. He E don't want to have, nothing. per un anno lui è stato completamente da solo, lui non voleva nulla, But always you have good friends. ma lui ha sempre avuto buoni amici, bravi And one amici. friend came to him and said, I don't want to see you like that. E uno degli amici è arrivato da lui e ha detto, io non voglio vederti così. Mhm. And this friend is, until now, is a teacher of a very special art. E questo amico finora è ancora un maestro molto speciale di una arte, hai detto? Uh-huh. Mhm. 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 Che speciale? Clowning. Ah, l'arte dei pagliacci, Mhm. da fare dei pagliacci. And Bernie accepted to learn how to be a clown. E Bernie ha accettato come essere un pagliaccio, quest'arte. And he started to share, even in his sadness, joy for people that need to receive joy. E quindi lì lui ha cominciato a condividere gioia anche se si sentiva triste. And since then, we have a sixth Buddha family. E quindi lì c'è una sesta famiglia buddhica. And this family is called Order of Disorders. E questa famiglia si chiama Order of Disorder, la ordine della disordine. Why? E perché? Because nothing is so important that must put you in a state of, no action. Perché non c'è nulla che è così tanto importante che possa metterti in un posto di non azione. Look outside. Guardati intorno, fuori. Always someone will be suffering and need your help, your support. Avrà sempre qualcuno che sarà in sofferenza e che avrà bisogno di una mano. And Bernie said always, if you are in a bad day, E quindi lui diceva sempre, se tu sei in una giornata brutta, take your red nose, prende il tuo naso rosso, go to a mirror, va davanti a un specchio and look, you are not so important. e guardati, non sei così tanto importante. Normally, this will put myself in another, how to say, level of self-importance, self-centered way of Questo di being. solito ti porta in un altro livello di importanza, della tua propria importanza. Mhm. And then this is the model, uh, I forgot one point. In Ok. 94, Bernie, do you remember this calling for listen the suffering of all beings? Mi sono dimenticato di un punto importante. Quindi in 96 Berni, ricordatevi che io stavo dicendo di ascoltare un chiamato. He was part of a Jewish family. Lui era parte di di una famiglia di ebrei. And he felt this calling to go to Auschwitz-Birkenau, to the E concentration camps. lui ha sentito questo chiamato di andarci nel campo di concentramento di Auschwitz.
And then he went there with like 6 friends. E quindi lui è andato là con 5 amici. One is very important. Andrei Krajewski is a Zen teacher in Warsaw. Uno molto importante dei Krajewski, che è un professore Zen in dove? Warsaw. Varsovia, Uh-huh. ok. Mhm. And then they went there to spend some time inside the camps and to listen. E loro sono andati lì per passare un po' di tempo insieme dentro dei campi di concentramento e ascoltare. And Bernie told that he listened the voice of all these souls or these beings that suffered there. E Benny ha detto che ha sentito la voce di tutte quelle persone che hanno sofferto lì. Flying back to the United States, he took the napkin of the board service. E quindi quando ha volato di rientro dagli Stati Uniti, lui ha preso un tovagliolo And wrote down a schedule for a retreat there. e ha sbozzato lì un programma di ritiro. And this started in 96. E questo è cominciato in 96, 30 years ago. 30 anni fa. The first moment he thought, this is crazy, no one will come. E lui in quel momento ha pensato, questo è pazzia, nessuno verrà. The first retreat, they are 136 participants. Il primo ritiro erano in 106 o 160? 36. 36. 136 partecipanti. This year we were 71 E quest'anno eravamo 71. because after the pandemics, little by little, people are coming back to participate. Perché dopo del Covid, piano piano le persone sono tornate a partecipare. Again, traditional teachings, traditional practice in a very non-traditional way of doing. Quindi ancora pratiche tradizionali, insegnamenti tradizionali, ma in un posto non tradizionale, non convenzionale. And this kind of retreats we have already in Rwanda, Bosnia, Israel, Palestine, for Lakota people in the United States, in Alabama about racism. And now we will do this year the third time in Brazil about slavery. Quindi questo tipo di ritiro abbiamo in tanti posti, uno per esempio negli Stati Uniti, Rwanda, Bosnia, Ruanda, Israel, Boda, Israele, Stati Uniti, hai detto che c'è un programma speciale. native people, Lakota. Con Dakota, con le persone native, e poi avremo anche in Brasile uno che è sulla sclavitudine. Because we received 5 million enslaved people from Africa in Brazil. 5 million. In Brasile, perché noi in Brasile abbiamo ricevuto 5 milioni di persone schiavi. So the idea is to go there, to give up my beliefs, and to experience the situation with people that are there. Quindi l'idea è andare lì a desnudare dei miei concetti e sentire quello che le persone, come le persone stavano là, con le persone che stavano là. Same methodology always. Stesso metodo, sempre. But then Bernie had many ideas. And then he started another one. Quindi Benny ha avuto tante idee, poi lui ha cominciato un altro. And then he did for the first time a street retreat in Washington, D.C. E per la prima volta in Washington lui ha fatto il primo ritiro di strada. What is the idea here is to go to a big city and to live in the streets for 4 days, at least 4 days. Quindi l'idea qua è andare a una grande città e vivere in strada per perlomeno 4 giorni. Just one document, Almeno 4 giorni. Solo un documento, your clothes that you can have in your body. i tuoi vestiti che puoi avere nel tuo corpo That's it. e basta. And let's go there. E quindi andiamo lì.
I must say that I love this practice. Io devo dire che a me è piaciuto tanto questa pratica. I did my first street retreat in 2010, Io la prima volta che ho fatto il ritiro di strada è stato nel 2010 and 2012 I received the authorization to lead this kind of retreat in the first street retreat in Brazil, in São Paulo. e nel 2012 ho avuto l'autorizzazione per liderare questo tipo di ritiro in Brasile, in São Paulo. And the question is this: never, never ever I had an idea about generosity, dignity, compassion in the same way that I learned in the streets of a big city. Io non ho mai avuto un'idea di generosità, compassione, dignità come ho avuto in quei tempi lì, nei ritiri, nel Was all my ritiro. identities, my credit cards, my visit cards. I have no E, more. la mia identità, i miei biglietti di visita, le mie carte, io non ce l'ho più. My monastic robe. I miei vestiti monastici, No, just myself. non c'è nulla di questo, è solo io, And me what's the stesso. yeah, what is the teaching here? We will not go to the streets to live with people in the streets to give food or blankets or money. No, e l'idea qua è che non andiamo in strada per dargli cibo, soldi o coperti, We give ourselves. noi diamo noi stessi, Listen, noi li sentiamo. how do you feel being invisible? Come ti senti essendo invisibili? I would say, how may I feel when I'm invisible? E così posso dire come io mi sento quando sono invisibile, When I'm hungry, quando ho fame, I'm feeling cold. quando sento freddo, And I meet you and I say, I'm hungry. e quando incontro e dico ho fame And you don't listen me. You don't e, look at me. e tu non mi senti, non mi stai a sentire, mi stai a sentire. Then from this point, I know how a person in the streets feels. Now I know. E quindi da questo punto in su io posso dire che so cosa una persona che vive in strada sente. And then I can do something. E quindi lì posso fare qualcosa. For instance, never when someone asks me something in the streets, I would just go away. Quindi per esempio io mai quando una persona mi chiede qualsiasi cosa per strada vado via. At least I will ask, what is your name? Almeno gli chiedo qual è il tuo nome, How can I help you? come posso aiutarti. Maybe I can do nothing, but at least I listen to these people. I will give a space for listening. Forse non posso fare nulla, però almeno io la sento. But this is just my opinion. Ma questo è solo secondo me. So I like to talk, as you can see, Quindi potete capire che a me piace parlare. and I really want to give thanks for this opportunity, Paulo, E quindi io vorrei veramente ringraziare per questa opportunità, Paolo, because in some way you are some steps ahead of the practice in this world. perché di un modo sei passi avanti nella pratica in questo mondo. Non-sectarian. Non settario. Many times I feel more acceptance from people from other religions Tante volte ho sentito più accettazione di persone di altre religioni than from my peers from Soto Zen Buddhism. che i miei pari del Soto Zen, del buddismo Soto Zen. So we, Soto Zen practitioners, we must learn about non-sectarian Buddhism. Noi come buddisti Soto Zen dobbiamo imparare con i buddisti non settari. Then I just want to give thanks for you and obviously for this wonderful availability of Sarah for translating. Quindi vorrei ringraziare a questa opportunità e ringraziare a me per questa possibilità da fare la traduzione. E devo aggiungere una cosa qua, è una cosa male, molto male, perché io sono Ah, brasiliana, sì, le faccio, ma faccio col cuore, vai. davvero. Okay. As our friend and teacher David Lloyd says always, I can say anything.
E quindi David Lloyd, come maestro e mio amico, diceva sempre, io posso dire qualsiasi cosa, but she must translate correctly. ma, ma lei deve fare la traduzione giusta. It's really Grazie. difficult, it's really difficult. È veramente difficile. Anyway, just to close, and if you have any question, easy questions, we can share. The most important is to find contentment in your practice. Quindi per finire, se avete delle questioni, la cosa più importante però è avere gioia in questa nostra pratica. Because probably you remember our boss, Shakyamuni Buddha. Dovete ricordarci del nostro capo, Buddha Shakyamuni. Said that he had only the medicine for our suffering. That's it. Lui ha detto che aveva il rimedio, la medicina per la nostra sofferenza e questo è And solo at the questo. same point, he said that the most clear uh, uh, manifestation of realization is contentment. E lui ha detto che una delle manifestazioni delle realizzazioni è il contentamento, è il Our life gioire. is our life is so precious La nostra vita è così preziosa and so short. e così corta, I believe that breve. we mustn't waste time, with little things. Non dobbiamo perdere tempo con cose piccole. We have a wonderful gift for meeting the Dharma. Ma abbiamo un regalo prezioso, meraviglioso che è incontrare, trovare il Dharma. And I think that a good way to express gratitude is to share the Dharma. Io penso che un bel modo di condividere, di essere grato è condividere il Dharma. Sometimes, like sharing some words, as I'm doing now, Quindi a volte solo condividendo un po' di parole come sto facendo adesso, but this is not the most important. ma questo non è il più importante. The most important is to have good friends. La cosa più importante è avere bravi amici. And we have just one Buddha. E abbiamo solo un Buddha. Different texts, sutras, clothes, colors, but just one Buddha. Magari sutre differenti, vestiti differenti, o altri colori, ma è solo un Buddha. So, as peace, the Dharma is indivisible. E quindi come la pace, il Dharma è indivisibile. Thanks for your teaching from Yamtse Link, like Grazie. spreading this wonderful message of non-sectarian Buddhism. Grazie del tuo insegnamento di Jamse Linghi per portare avanti queste parole di non settarismo. And I said many times to Paulo, count on me for whatever I can tell you. E quindi ho detto tante volte, Paolo, puoi contare su di me per qualsiasi cosa che io possa fare. Yeah. And Sarah know very well that I try to be an easy person. My contentment is about to have good friends and to practice together, and that's it. Sara sa che io provo a essere una persona facile, il mio contentamento è avere buoni amici e praticare il Dhamma. Okay, not always easy, but Va bene, non è sempre facile, però. okay. Thank you very much. If you have any questions, I will try to say what I think about it. Grazie mille, se avete qualsiasi domanda io ci provo a rispondere. Good. I love not questions, not having questions. No, it's just a joke, but we'll be in touch. If you have any, oh, okay, what is this or that? Just send me. You have my contact, and it will be a pleasure. And if you have interest, go to. I think that Paulo shared already the website. Now we have in 9 languages. We are improving because the responsible use the artificial intelligence to translate is not good. Sorry, Sarah. Sì, quindi non ti preoccupare, se avete anche qualsiasi domanda noi saremo sempre in contatto, potete contattarmi, c'è anche il sito web
che online hanno fatto le traduzioni adesso, che aggiorneranno. Mhm. And one point. All this structure, 6,000 members, an order very well organized. How it works? E un punto, questa struttura di 6.000 persone, tutti organizzati, come questo funziona? Volunteer service. Un servizio volontario. If you have 1 hour a week, it's okay. Se hai solo un'ora in settimana, va bene. 15 minutes a month is okay. 15 minuti al mese, va bene. You are good enough. Just give what you can. Sei buono abbastanza, appena puoi dare quello che puoi. Oops. Frozen? Frozen, sì. Sì, sto vedendo lì che è tutto. Ah, sei tornato, sei tornato? Yeah, sorry. I was frozen for some way. Yeah. It's unstable, the internet Mm, connection. Anyway, mm, mm. Um, may I say a few words? please go ahead, Paulo. Um, is such a great and deep dharmic connection is thanks to Sarah. Ah, questa connessione dharmica è dovuto a Sara. And I would like to uh, uh, mm, invite you, Sensei, to come to Bologna and to having a meeting with our board, or let me say, everyone who would like to participate in order to discuss your coming to Bologna, because I would like so very much if it would be possible before your physical coming to repeat such a session as today with more audience as possible. Stavo dicendo, così Sara si Grazie. riposa, che Grazie. invitiamo, credo di interpretare i sentimenti di tutti, invitare Sensei a Bologna, ma mi piacerebbe poi parlarne, noi del direttivo, o chi volesse anche partecipare ovviamente, come organizzare la venuta di Sensei Kohon a Bologna, ma anche riprogrammare un incontro come questo, cercando di avere più persone possibili che ascoltino, perché, almeno per quanto mi riguarda, io vorrei provare a venire al ritiro da Auschwitz. Sì, anche io vorrei, potevamo fare An- una. Anche se io credo even if I think that I have no so strong inner resources, sensei, but um, and Diego is a very good witness, a buon testimone, that when we decided to set up our Remain Association, now Jamseling, in reality we did not know exactly where to go. No, non avevamo chiarissimamente, Diego, ti prego di correggermi se sbaglio, dove volevamo andare, ma, and I will translate in English after a little bit, ma sapevamo, no ma, problem. sa- ma sapevamo, Io ma capisco il tuo sapevamo, italiano. ma sapevamo che volevamo avere un po' di pace. E io e vorrei che
Jamstelin continuasse. E perché deve finire poi. There is no option, my friend. Now, now the seeds are spread out. No option anymore. And I love this kind of expression, if may I say, you know, Sarah knows that in Brazil you have a saying. Now there is, I need translation, Sarah. Ok, allora c'è un'espressione in Brasile che è If you don't have tears in our eyes, se non hai lacrima negli occhi, never will have rainbows in our souls. non avrai mai arcobaleni nella tua anima. So I think that we missed a lot this in our practice, you know, human beings that can feel. Io penso che abbiamo perso un po' in questo in nostra pratica, esseri umani che possono sentire. Because this will open the door for people that says, oh, you know, these Buddhists, they are so, how to say, resolved Quindi people. perché questo apre la porta per le persone che poi magari dicono, ma questi buddisti sono così, che ne so, risolti. Okay, Zen people are really very well resolved. Va bene che le persone zen sono veramente risolti. Absolutely not. The most important is to remember that we are humans. Sicuramente no. La cosa più importante è ricordarci che siamo esseri umani. So thanks for your wonderful example of humanity, my dear Paulo. Quindi grazie Also mille very per kind, but I have But you know, fun. really, this year was really a strong this impression because people ask, "Oh, why are you coming again and again and again?" I don't know, because every retreat is the first one again. There is no retreat, you know, never the same. And one point specifically about Auschwitz-Birkenau, sure, it's a place of horror, but also is a place of dignity or generosity. Just telling, for instance, Father Maximilian Kolbe, you know, this history that give his life in order to Padre release Kolbe. another. Yeah. So it's a saint. And in the same way, every time now there, we don't know. I hope that in some way we can build the possibility for next year to have some representatives of the Sangha. I don't know. I don't know if I will go there. I don't know if I will be alive. We don't know. But let's enjoy this day, you know, this sharing, and we'll see. It will be good anyway. It will be good anyway. Thank you very, Thank you very Grazie. much. Thanks, Sarah, thank you over very and over much. again. And let's keep in touch, please. Let's keep in touch. Grazie. Ko. Ciao, Grazie a tutti. Take good Ciao. care. A presto, Buonasera. see you Ciao, soon. ciao. A presto, Ciao, Sara. grazie.